Il vento immobile muove le foglie, lento e docile, sui tronchi ormai pieni di muschio, e le panchine rotte che a volte cigolano nel momento in cui ti siedi. Io fermo, immobile, il vento che mi scompiglia i capelli. E la pioggia che si avvicina, lenta. È solamente l'uomo ad essere veloce. La natura ha i suoi ritmi. Al momento in cui c'è un tornado che ti prende. Il momento dopo c'è un sole tenue che spunta tra le nuvole e guarda tutto, ti guarda. E tu pensi che in fondo non serve tutta quell'agitazione, l'ansia, il correre. Si può star bene anche vivendo tranquilli, con la calma, vivendo con la dolcezza di una carezza, di un bacio, senza per forza dover avere la fretta, l'ansia, la premura, l'agitazione. Di tutto quanto quello che viene dopo solitamente. Si ha quasi paura, perlomeno io. A volte ho quasi paura del dopo. Perché sì, è bello. Però quanto è bella la quiete, la tranquillità, la pace interna alla fine. Solitamente la cosa che io odio di più è sentirmi devastata dentro. Preferisco mille volte un sole piccolo, leggero, di quello che appena appena vedi attraverso le nuvole. Oppure amo quelle giornate estive, col cielo azzurro, nemmeno una nuvola, e il sole lì, bello, a sé. Stagliato nel cielo. E il cane che si diverte a dormire a pancia in su invece di dormire normalmente. Però non mi dispiace questo vento, che lo senti passare sul tetto della macchina, sul vetro, lo senti entrare leggero dai finestrini, quasi invadente, che vuole entrare, vuole vedere, vuole essere invadente. Questo vento è come vorrei essere io. Essere in grado di entrare nella vita delle persone e restarci per un po' almeno. Negli ultimi tempi sono io che me ne sono andata. Sono scappata da. Non perché fossero brutte persone. Sono scappata perché fossero io che potevo essere una brutta persona per loro, per certi versi. O perlomeno non sentendomi più sicura di certe cose, vedendo comunque che determinate situazioni si stavano evolvendo diversamente, ho preferito allontanarmi. E resto qui. Il vento che continua la sua corsa, prende la rincorsa, corre, e le foglie che si muovono veloce, veloce nell'asfalto, e continuano la loro folle danza. Poi si fermano, mentre gli stormi volano alti e si abbassano. Temporata arriva, arriverà anche per me.